Siamo qui nel locale antistante della stazione e abbiamo il duo Julio Cesar e il nostro Corrado. Dici qualcosa, Julio Cesar, una declarazione. Una dedicazione, una dedica a tutti gli amici di Samuel e a tutti gli amici dell'arte e delle belle cose che fanno qui. E in particolare, Dio tutto, a Paola Bonacina. Questa canzone va dedicata a Paola Bonacina, una bravissima conduttrice che ieri ci ha delettato con la sua bellezza e intelligenza. Tanto tempo di sfruttare con questo amore. Nostra salva si ha cercato tanto così. E' solo un assaggio, Paola. Alla prossima! Un omaggio floreale!